Sulla nuda doccia, sui perenni ghiacciai, sull'immarsa delle Alpi, come la provvedenza ci ha posto a valoardo fedeliche dei nostri contrari, noi, purificati dal dovere ricordamente compiuto, eleviamo l'animo a te, oh Signore, che proteggi le nostre mamme, le nostre spose, i nostri figli, i fratelli lontani, e ci aiuti ad essere legni delle glorie dei nostri anni. Dio l'Empotente, che governa di tutti gli elementi, salva noi, armati come siamo, di fede e di amore, salvaci dal giro in placato, dai voci ce la tormenta, dall'imputano alla raga, e fa che il nostro piede posi in modo sulle creste vertiginose, sulle diritte pareti, oltre i crevacci ansidiosi, rendi forti le nostre armi contro chiunque minacci la nostra patria, la nostra bandiera, la nostra millenaria civiltà cristiana. E tu, Madre di Dio, cari da tutta la neve, tu che hai conosciuto e racconto ogni sofferenza e sacrificio di tutti i terpini caduti, tu che conosci l'accoglio di ogni anelito, di ogni speranza di tutti i terpini vivi di danni, tu benedici e sorride i nostri battaglioni e i nostri gruppi, di ogni sofferenza e i nostri battaglioni e i nostri battagli, Liberati c'è il vicolo, oh Re, sul monte liberati c'è il vicolo, oh Re. Grazie per la visione.